Io ho proposto sia al momento del girarlo il Veneto che adesso di fare una conferenza programmatica sul tema nel giro di 30-45 giorni, in modo che alla fine, dopo che c'è stata una discussione, una dialettica interna bella forte, si esca con un'unica voce. Così Alessandro Bisato, che succede all'onorevole Roger Domenech nella guida dei democratici in Veneto dopo il voto dei quasi 90.000 domenica. Per una posizione ufficiale sul referendum bisogna attendere, ma rumors danno come probabile questa idea sul voto chiesto a gran voce da Zaia. Sì all'autonomia, ma il quesito, gli spazi finanziari da conquistare devono essere ben chiari nella trattativa con Roma da fare prima del 22 ottobre. A proposito, l'opposizione al centrodestra sarà ferrea, dice, a cominciare dalla Pedemontana. I soldi investiti finora sono tutti soldi dello Stato e della Regione, più di 600 milioni lo Stato, 220 milioni adesso la Regione, ma soprattutto che con quest'ultima scelta il governatore Zaia deve rimangiarsi l'assunto che non avrebbe mai messo le mani in tasca ai cittadini e invece appioppa l'addizionale IRPEF e soprattutto cambia lo schema. Toglie il rischio d'impresa alla società che aveva vinto il project financing. Faremo da cinghia di trasmissione tra i nostri eletti gli iscritti del PD, aggiunge Bisato, è questo il cambio di passo che vuole imprimere al PD. Il commento del sindaco Manildo. Bene, la vittoria di Bisato, un sindaco che ha nella concretezza e nella capacità delle piccole cose la sua forza, di gestire le cose la sua forza. Devo dire che ha fatto un bel risultato a Treviso anche il nostro capogruppo Giovanni Tanella, quindi è stato una bella competizione tra due persone diversissime ma che possono portare qualcosa di positivo per il partito regionale.